È il 9 gennaio 1925. Un treno sfreccia lungo una ferrovia vicino al villaggio di Borgonero, carico di passeggeri. Ma quel treno deraglia in una galleria e scompare, senza lasciare traccia. Un giovane esploratore decide di cercare la galleria abbandonata. La trova nascosta tra gli alberi e davanti a lui appare un treno arrugginito. Curioso, sale a bordo. I sedili sono occupati da persone vestite con volti sfocati. Improvvisamente si sente un annuncio gracchiare dagli altoparlanti. Prossima fermata, nessun ritorno. Il treno si rimette in moto e l'esploratore capisce di essere intrappolato in un incubo. Il giorno dopo, il suo zaino viene trovato accanto alla galleria, ma di lui non c'è traccia. La leggenda dice che chiunque salga sul treno fantasma non tornerà mai più.